ChatGPT roteirista. Ciao tifosi del Napoli. La nostra squadra sta sempre cercando di migliorarsi per ottenere risultati sempre migliori. Oggi abbiamo una notizia esclusiva riguardo a Victor Osimhen che sta facendo il giro delle reti sociali. Prima di entrare nei dettagli, vi chiedo di lasciare un like al video e di iscrivervi al canale per non perdere nessuna novità. Ora andiamo dritti al punto. La sensazionale esplosione di Osimhen contro il selezionatore della Nigeria ha fatto il giro delle reti sociali, in un video in diretta che è stato bruscamente interrotto. Tra la nazionale e il suo futuro al Napoli, questi sono giorni caldi per il nigeriano, che rischia di essere bloccato dalla clausola di 130 milioni sancita nell'ultima rinnovo con il club di De Laurentiis. Aggiornamenti di mercato su Osimhen. Non è un segreto che il sogno di Osimhen sia giocare in Premier League, ma al momento non c'è ancora accordo con i club interessati. Il Corriere del Mezzogiorno ha scritto che il Napoli sta lavorando duramente per trovare una soluzione che soddisfi tutte le parti. La clausola di 130 milioni è un ostacolo significativo, ma riflette anche il valore del giocatore sul mercato internazionale. Osimhen ha dimostrato il suo valore in Serie A e nelle competizioni europee, attirando l'interesse di molte grandi squadre. Tuttavia, il Napoli vuole assicurarsi di ottenere il massimo da un eventuale trasferimento. De Laurentiis è determinato a non scendere a compromessi e sta cercando di trovare un accordo che possa beneficiare il club a lungo termine. Tifosi del Napoli, cosa ne pensate di questa situazione? Osimhen dovrebbe restare al Napoli o cercare di realizzare il suo sogno di giocare in Premier League? E quanto è importante per voi vedere il club mantenere giocatori di tale calibro per continuare a competere ai massimi livelli? Lasciate le vostre opinioni nei commenti, perché sono molto importanti per la nostra comunità di tifosi. Non dimenticate di mettere un like al video, iscrivervi al canale e attivare le notifiche per restare sempre aggiornati sulle novità del nostro amato club. Restate sintonizzati, perché nelle prossime settimane avremo ancora più notizie sul futuro di Osimhen e del Napoli. Forza Napoli sempre!